Ecco l'aprile, il fiore della vita, e l'aria è piena di soavi odori. Vedo laggiù, tra l'erbetta fiorita, quelli che s'amano di un immenso amore. Io amo degli augelli, il gorgheggio, sugli alberi e sulla verdura. Amo col piede calpessato, i prodotti della natura. Ma quando scorgo quel sentiero, che mi conduce, tutti i miei sogni e i miei pensieri. L'erbetta fiorita, che mi conduce, tutti i miei pensieri, che mi conduce, tutti i miei pensieri. L'officine, il bravo lavoratore, pieno di fatica e di sudor grandante. Mentre il borghese sprezza questo sudor. Io amo dei martelli, il martellà, sull'incurin dell'officina. Amo del gallo il salutare, con la sua sveglia maturina. E sento nel mio cuore, una forte armonia. E questo che sento non so preferire, sopendo amare, all'alto mio. E questo che sento non so preferire,